Mi portavano in spiaggia alle otto e un quarto. Alle nove ero sudato fra e dicevo mamma, ma non fare il bagno. Ti ho detto di no, bastardo, sei tuo padre. Mio padre non c'entrava niente, stava leggendo la gazzetta, andava da solo. Tre ore dal bombolone, hai voluto il bombolone? Tre ore dal bombolone, vai sotto l'ombrellone. Io sotto l'ombrellone da solo, tutti i miei amici erano in acqua già da venti minuti. Non posso venire? Non vuole la mia mamma, ho mangiato il bombolone di mezzo. Se lo cago tra un'ora posso venire? Eh? Non lo so cosa succede, mia mamma dice che l'acqua con il bombolone esplode il pianeta, non lo so. Tutte le mattine sta storia, ma il fanculo domani mangio solo lo yogurt. Ma la colpa non è neanche di mia mamma, è di quel panettiere in testa di cazzo. Tutte le mattine quando gli passo davanti lui esce, ciao bel bambino, vuoi il bombolone? E io come un coglione, sì, sì. Speriamo che gli esplode il forno domani, sto bastando.